ciò che si chiarisce nell'oscurità. Io ad accettare il resto, che l'avanzo del primo banchetto, ogni anno che consumo è me stesso che poi bacchetto. Aggiungere un posto a tavola e ripeterlo, scema la tolleranza a tutti gli scemi che solo ti usano. Il buio e la sua amica luna, fonte di pace, fronte di guerra, per le volte che li contemplo in armonia, in conflitto col mio interno. Col tempo li ho custoditi per salvarmi dagli storditi, col tempo li ho vissuti bevendo fra le loro braccia due diti, col tempo li ho rimirati carpendo risposte a interrogativi interi e intricati, lacchezzi che zittiscono tutti, risolti col conforto delle stelle cadenti, le mie sfumature cupe se le interiorizzo sempre più belle. L'atmosfera fa rotolare gli eventi come se fosse una sfera, gli spifferi fa sentir vivi senza che lo spifferi ai quattro venti, che tu abbia 20, 30 o 50, una contaminazione continua agli incroci e curiosi sulla verità delle voci, e ansiosi che corrono veloce, lamantini che si spacciano per bestie feroci. Ciò che si chiarisce nell'oscurità di notte. Di colori spengono il malumore, consolano dai malori, sottendono la vibrazione che annulla tensione, sottintendono la pulsazione che emana attrazione e attira attenzione. Fra i frassini, saltando di Paolo in frasca, il tempo che si restringe dilata l'allegria che alta estingue la talassia, a prescindere da quanto sia piena la tasca. Navate di aperte tenebre assorbano il problema più celebre della vita di tutti, in un celebrarsi di un culto dall'emblema sacro e la propensione alla guarigione onorata e lor simulacro. Ho lavorato per essere equilibrato, ho equilibrato le forze che il lavoro ha decimato, e in decimi di secondo alle 23 seduto nel palco guardando i lampioni mi sono rigenerato. Ogni spigolo delle case è l'ispirazione per l'iniziativa, ogni sorriso di una ragazza la miglior medicina. Passeggio fra i tornanti della personalità e non aspetto gli amici tornati al parcheggio. Passeggio fra i tornanti della personalità e non aspetto gli amici tornati al parcheggio.